sei pronto ok qua abbiamo una rossa una mora e una bionda donne si prende una aspetta una rossa e una bionda è uguale mettetela quali di quello che hai scelto ora ti fa ricordare la prima volta che hai fatto l'amore no rimettila scegli un'altra rimettila lì ti fa ricordare la prima volta che hai fatto l'amore l'amore ancora hai scelto l'amore ancora no la bionda ti fa ricordare scegli l'ultima mettila qua ti fa ricordare la prima volta che hai fatto l'amore no ok dammi la mano è agita no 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 Grazie a tutti.